Antonella Clerici nelle mie tasche Gli do solo il pane tipo con le anatre Sei K in bilancia non hai l'ossa grosse Ma sei una cazzo di astronave, sei gigante 27 zoppi gay vanno in bici a picchiare brumotti Non lo fai down, dai chiudete i porti Non capisco un cazzo, Feltri sei un clown Sento il peso delle curve, morirò mangiando al me